Perciò che forzi il tuo carattere. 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 Guarda come sono ridotti i tappi. Non voglio i vostri schifosi punti. Perciò che forzi il tuo carattere. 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 Perciò che forza. Assur Schnee aprende in questo caso. E'okes la L'ho fatto di proposito. Stai passando a volta! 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 Guarda cosa mi hai fatto male! Voglio abbracciarti! Stai passando a volta! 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 Sono a setto! Scythe! Tutto qui? Solo fino al massimo? Scythe! Non mi arrendo mai! Non mi arrendo mai! Non mi arrendo mai! Non mi arredisco! Oh no! Non mi sono ridotti i tappeti! Eccoci! Non mi arredisco! Non mi arredisco! E' un po' di testa. E' un po' di testa.